53 eccomi risposta all'invito da maria sei venuto perché ti ho invitato mio figlio raggiante di gioia nel vederti ai suoi piedi è un momento speciale questo momento che potrà far sorgere un nuovo giorno una nuova vita per te una vita piena di grazie straordinarie per te e per quelli che porti nel cuore ogni giorno ogni istante è già una grazia concessa dal buon dio ma ci sono dei momenti particolari nei quali per mezzo mio il signore vuole come farvi traboccare di grazia tu gli appartieni e non immagini come ti ama come si compiace di te te lo dico io che sono tua madre te lo dico io che sto molto vicino al cuore di dio se tu resti un po confuso specie in questo momento perché forse stai ripensando al passato e nel tuo pensiero ci sono tanti momenti che vorresti non ci fossero mai stati nella tua vita io leggo ugualmente nel tuo cuore il tuo dolore e il tuo pentimento non ci pensare più Gesù ha già tutto bruciato con la fiamma del suo amore misericordioso non ci pensare pensa solo ad amarlo a dargli tutto di te i tuoi peccati io li ho già dati io appena li hai fatti appena ho visto sul tuo volto una lacrima di pentimento sono spariti subito possibile che non te ne sei accorto hai ancora una fede una fiducia un po debole non ripensare al passato se non per lodare il dio e ringraziarlo non piangere anche se nel tuo animo senti di non averlo amato abbastanza questi sentimenti te li sto dando io perché tu ami di più sempre di più il buon dio dillo a me quando ti sentirai debole in amore dillo a me che lo dirò a Gesù che pergherò io lo spirito santo perché ti dia il fuoco dell'amore di dio perché ti vedo ancora tanto indeciso di cosa hai paura ricordati che io tua madre ti sono e ti starò sempre accanto non ti abbandonerò mai chiudi gli occhi un momento chiudila tutto quello che ti circonda chiudi le orecchie per un istante e senti solo la mia presenza una presenza che ti aggrezza come un bambino sei mio figlio vedi e senti solo che ti sto dando con amore Gesù dimmi grazie se lo accetti e sussurra col cuore Gesù ti amo